avevo preparato qualche domanda da indirizzare a voi e in particolar modo, fatte le presentazioni, c'è anche Bruno. Aspetta un attimo, anche Bruno. Bruno? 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 Vediamo. Bruno? Non c'è? Allora, un attimo solo. Allora, vabbè, partiamo perché vedrai che ci riuscirà anche Bruno col tempo. Vi dicevo, grazie di essere tutti quanti presenti. Io mi rivolgo subito al dottor Francesco Pasculli, funzionario di un istituto bancario primario qui in Italia, e volevo chiedere se da un punto di vista di cassa abbiamo più dato o più ricevuto denaro dall'Europa. L'ultimo dato che abbiamo a disposizione è quello del 2017 e in realtà sono tutte le informazioni. La voce è un po' bassa, io sento. Dicevo, forse così mi sentite un po' meglio, va? Sì. Un po' meglio adesso? Sì, sì, perfetto. Sì. Dicevo che l'ultimo dato che abbiamo a disposizione è quello del 2017, ma il bilancio è negativo, come è negativo quello di tutte le nazioni economicamente più importanti. La Francia, la Germania, la Gran Bretagna all'epoca era ancora con noi, sono tutte con saldo negativo. Le uniche con saldo positivo sono le piccole economie, quindi parliamo di Slovenia, Slovacchia, Romania, Belgio, Lussemburgo. Belgio e Lussemburgo sono anzi fortemente positive e questo può dare adito a qualche leggero sospetto, diciamo così. Francesco, ti chiedo sì. scusa, se quando parliamo ci diamo delle pause in modo da consentire a Mauro Cassano, il traduttore, di rappresentare quello che diciamo. Perfetto. Ai due professori argentini. Ok. Mauro, se puoi riassumere? ¿Lo capisce? Capisce, más o menos capisce. Sí, bueno, estamos hablando de la conveniencia de permanecer en la Unión Europea. Sí, en otras palabras, mejor dicho, ha sido un éxito, ha sido un fracaso permanecer en el ámbito de semejante unión. Y dado el resultado y el balance, podemos llegar a la conclusión que el balance es negativo, con unas cuantas excepciones, sobre todo en lo que concierne las pequeñas economías, es decir, las de Bélgica y de Luxemburgo. Bene. Ese es el resumen de lo que acaban de decir. Grazie Francesco. Giusto per dare qualche cifra, la Germania sì. ha dato quasi 20 miliardi di euro e ne ha ricevuti poco meno di 11. L'Italia ne ha dati 12 e ne ha ricevuti poco meno di 10. La Francia ne ha dati 16 e ne ha ricevuti poco meno di 13. Il vero problema, indipendentemente appunto la media, diciamo che credo che per regolamento europeo sia quello dell'1% del PIL che ogni nazione deve mettere a disposizione dell'organizzazione europea. Il vero problema non è tanto quanto ci torna indietro, ma il vero problema è quanto e come viene utilizzato quello che ci torna indietro, perché l'Italia ha questo grave problema che non riesce a spendere mai oltre il 60% di quello che gli viene dato. Perfetto. Generalmente ci attestiamo sul 53, sul 54%. Se Mauro? mi perdo un attimo. Sí. Bueno,
Cotejando los datos que surgen en este momento, cabe destacar que Alemania, por ejemplo, ha proporcionado a la Unión Europea casi 20.000 millones de euros y la Unión Europea le ha devuelto 11.000 millones, Italia 12.000 millones y ha recibido 10.000 millones, Francia 16.000 millones y ha recibido 13.000 millones. Y cabe además destacar y subrayar que el reglamento europeo prevé un porcentaje del 1% que se calcula en la base del PIB, es decir, del Producto Interno Bruto, pero el verdadero problema es cuánto y cómo se utiliza lo que vuelve a cada Estado miembro de la Unión Europea. Italia, en el caso de Italia, por ejemplo, este país no consigue gastar más de una cierta suma. Grazie. Quindi possiamo dire sostanzialmente, Francesco, che noi abbiamo più dato che ricevuto, però quello che abbiamo ricevuto non siamo neanche riusciti a impiegarlo interamente. È corretto? È correttissimo, è praticamente un dato che si ripete costantemente anno dopo anno. E non solo non riusciamo ad utilizzarli tutti, ma non li utilizziamo neanche in maniera virtuosa, ecco, diciamo così, perché potrebbero essere spesi in infrastrutture, in miglioramenti regionali di strade, porti, aeroporti, tutto quello che ci può venire in mente, mentre vengono in realtà utilizzati per piccole start-up private, individuali e così via, che in realtà con il benessere complessivo, con quello che può essere il miglioramento delle infrastrutture globali, ha ben poco a che vedere, insomma. E una domanda di precisazione, può essere anche che dobbiamo recitare quindi un mea culpa, perché forse dovremmo rivisitare, penso tra l'altro anche una disciplina, forse può essere un elemento, la disciplina degli appalti che mi viene segnalato è molto ingarbugliata e crea dei problemi. Per quanto riguarda le start-up invece, voglio dire, il procedimento di finanziamento alle nuove iniziative sembra più snello, più agevole. Assolutamente sì, io ti posso dare conferma di questo perché tra i miei più cari amici ho due ingegneri di due comuni in Italia, uno nel Lazio in provincia di Latina e uno su in Toscana in provincia di Siena, che mi dicono che appunto oramai i comuni, per la complessità e la pericolosità, tra virgolette, nel presentare progetti di questo tipo per gli appalti e quant'altro, spesso rinunciano per non trovarsi impelagati in problemi giudiziari subito dopo, perché c'è sempre qualche tribunale con qualche magistrato rampante che trova sempre un sistema per Bruno. Grazie. Per volevo dire a Mauro, traduttore, se riesce un po' a Sí. sintetizzare quello che abbiamo detto. Sí, bueno, lo voy a intentar. En el caso de Italia hemos dado más de lo que hemos recibido y lo que hemos recibido no lo utilizamos todo ni tampoco de manera adecuada. Y además el problema que surge, que aflora, es el de las contratas. Las contratas no siempre pueden perfeccionarse y los problemas no se solucionan y hay en el caso, por ejemplo, de dos ingenieros en dos ayuntamientos distintos en Italia
que por la complejidad de la presentación de proyectos de contratas renuncian para no ser demandados y para que los demás no le pongan un pleito, es decir, una demanda. Ese es Grazie. il resumen. Grazie. Allora, Grazie. volevo dire una cosa. Se gli altri relatori su questo punto intendono dire una propria opinione, bene, altrimenti la risposta mi è sembrata per me personalmente esaustiva e passerei a una seconda domanda da indirizzare ad altri. Quindi ditemi se procedo o se volete intervenire. Fabio, scusami se interrompo, vorrei aggiungere un dato importante Sì. che ho preso e que vorrei que fosse chiaro naturalmente agli Certo, interlocutori. certo, procedi. Quiero añadir que las personas que acaban de hablar dicen que el dinero que vuelve a Italia tampoco ha sido utilizado para mejorar la construcción de infraestructuras, por ejemplo, de puentes, por ejemplo, de carreteras, y necesitaríamos averiguar la manera más optimal para invertir semejantes sumas de dinero. Ya está. Grazie. Grazie. Quindi, dicevo, qualcuno vuole intervenire su questo punto o possiamo procedere oltre? Una consulta. ¿Es un tema de Italia propiamente? Lo de las licitaciones yo creo que es universal, pero el tema ese es un tema de la Unión Europea que no permite que Italia aplique sus fondos, o es un tema de Italia mismo que no ha logrado resolver el gobierno italiano cómo aplicar esos fondos adecuadamente. Sì, il professore si domanda se questo non sia un problema squisitamente italiano, cioè l'Italia non ha adottato una normativa ad hoc per favorire l'impiego più ottimale di queste risorse, ovvero sia un problema di riferimento dell'Unione Europea in quanto tale. Chi mi può dare una risposta? È un punto molto importante. Dai dati dai dati per i quali sono a conoscenza, quasi nessuno riesce ad utilizzare al 100%, ma molti però riescono ad utilizzarli quasi tutti. E anche in questo caso sono più i paesi piccoli che riescono a sfruttare meglio tutto quello che gli viene dato, piuttosto che le grandi, diciamo, le grandi nazioni, le grandi economie. Ma comunque l'Italia rimane ben lontana come percentuale dalle percentuali di Francia, Germania e Gran Bretagna. Bene, grazie. Mauro, puoi riferire? Sí. Casi nadie consigue utilizar al 100% el dinero devuelto por parte de la Unión Europea, pero muchos países y sobre todo los más pequeños consiguen utilizarlo casi todo. Italia queda muy lejos con respecto a semejantes estándares. Grazie. Allora, io volevo chiedere a questo punto, mi rivolgo al professor La Bombarda, Mauro. Sì. In ipotesi di uscita dall'Unione Europea, l'Italia può contare sul piano politico mondiale, visto che già in Europa non conta o conta molto poco? Bueno. Lo entendí, gracias. Perfecto, no hace falta que traduzca. Bueno, yo quería empezar agradeciendo especialmente a Fabio y a todos ustedes que nos permitan participar de este foro tan importante. Les pido disculpas por no saber hablar italiano a pesar de ser descendiente de italianos. Y bueno, estos temas yo puedo enfocarlo desde la geopolítica, no desde la economía, que es un área que a mí que no conozco muy bien. En cambio, sí la conoce mucho mejor el profesor Michel Salama, que es un experto en economía. Desde la geopolítica,
porque creo que es esto que se está debatiendo. Como toda decisión geopolítica, son decisivas para los países, porque los errores que se puedan cometer, después los pagan los países y los pueblos. Entonces, es muy importante la deliberación previa, que es justamente lo que se está haciendo aquí. Si no se delibera previamente, se comete un error, como el que le atribuía Demóstenes a los atenienses, que les decía que actuaban como malos boxeadores y que se cubrían de los golpes después de haberlos recibido, mientras que un buen boxeador es el que sabe anticiparse. Este debate que ustedes están aquí realizando es eso, anticiparse a lo che va a succedere. Mauro, ci fai una piccola traduzione? Sì, sì, certo, un secondo soltanto. Allora, il professore dice, innanzitutto molto gentilmente chiede scusa per non parlare italiano nonostante sia di ascendenti italiani. Dice sul piano geopolitico, posso inquadrare il problema sul piano geopolitico, non su quello economico, confessando di non essere esperto in questo ambito e demandando il compito all'altro docente, Salama, il professor Salama, che invece è esperto in questa materia. Sul piano geopolitico, come tutte le decisioni, si rivela anche questa decisiva, perché gli errori alla fine vengono pagati tanto dagli stati quanto dai popoli. È importante pertanto che la deliberazione sia in qualche modo, avvenga in un periodo anticipato, altrimenti si commetterebbe quello che è il famoso errore che Demostene rimproverava agli ateniesi, cioè a dire per l'appunto di sferrare un colpo solo quando ovviamente il fatto era già avvenuto, palesando ovviamente l'inanità dell'iniziativa. E aggiunge il professore, un buon pugile è quello che sa prevedere da prima naturalmente la mossa per poi sferrare bene il colpo. Grazie. Prosegui, Mauro. Entonces, vamos al tema objeto del debate, que es qué le conviene hacer a Italia, si permanecer o no en la Unión Europea, y si le conviene o no acercarse más a China, como parece que lo está haciendo. Para eso primero hay que ver el panorama general que está sucediendo en el mundo y debemos preguntarnos si hay o no un enfrentamiento geopolítico entre Estados Unidos y China, porque cualquier decisión que tome Italia va a estar en el marco de ese enfrentamiento geopolítico. Y ese enfrentamiento geopolítico que hoy vemos, que podemos decir que sí hay un enfrentamiento entre China y Estados Unidos, tiene diversos escenarios. No es solo una guerra comercial, es mucho más que una guerra comercial. Se da, por ejemplo, en el plano diplomático. Y en el plano diplomático hay dos cuestiones que hay que analizar. Yo les voy a dejar los temas, no los voy a resolver ahora, pero son temas para profundizar. ¿Qué pasa con Rusia? Rusia, ¿de qué lado va a estar? ¿Va a estar del lado de China, con el que tiene grandes contratos comerciales, o va a estar del lado de Estados Unidos porque China es un viejo enemigo histórico? ¿Y qué pasa con la ruta de la seda? Italia es el primer país de Europa que firmó la ruta de la seda. ¿Está pagando Italia ahora algunas consecuencias por ese acercamiento a China o no? Ok, spera un momentino. Mauro. Sì, certo. Allora andiamo all'oggetto del dibattito. Cosa conviene all'Italia? Le conviene avvicinarsi alla Cina? Bisogna vedere il panorama generale e sottolinea naturalmente il professore che occorre porsi un interrogativo. Vi è allo stato attuale un confronto fra Stati Uniti e Cina? Perché qualsiasi decisione sarà presa sempre nel quadro di questo confronto internazionale fra Stati Uniti e Cina. Quello che è in corso è certamente un confronto a livello internazionale fra questi due stati, ma che si traduce in qualcosa che va al di là di una mera guerra commerciale. Sul piano diplomatico ci sono due questioni fondamentali che occorre porsi. Innanzitutto,
il ruolo della Russia, dove la Russia si collocherà, appoggerà la Cina con cui ha siglato dei contratti economici, oppure appoggerà gli Stati Uniti considerando la Cina come un vecchio nemico dal punto di vista politico? E seconda questione, che cosa ne è, cosa succede della via della seta? L'Italia è stato il primo paese ad entrare per l'appunto a far parte di questa iniziativa. Ci si può ragionevolmente domandare se l'Italia stia pagando alcune delle conseguenze di questa scelta o meno. Grazie. Gracias. Mauro. Bueno, otro plano es el plano de la tecnología, la guerra tecnológica. Y ahí también tenemos que Italia es un protagonista, porque aceptó la tecnología del 5G. Estados Unidos se opone. Después está el plano, por supuesto, económico, donde está la guerra comercial, y está el tema de las dos grandes debilidades de China. China necesita alimentos y energía. Y bueno, estamos viendo los problemas que se derivan de esas necesidades de China. Después está el aspecto militar. Si China va a poder tener fuerzas convencionales y nucleares para llevar a cabo esta guerra. Y finalmente, hay un plano moral o cultural donde se le imputa a China ser una dictadura, que no se respetan los derechos humanos. Está el tema de los musulmanes que viven en China, que están supuestamente siendo perseguidos, el tema de Hong Kong. Es decir, hay muchos temas para analizar en esta guerra y hay que hacer un pronóstico. Y ahí yo creo que el pronóstico es importante. No sé si, Mauro, querés traducir hasta acá y así cierro un poquito con el pronóstico después. Sí, ya lo he conseguido. Muchas gracias. Un altro, sì, lo voy a traducir quanto antes. Un altro piano è il piano della guerra tecnologica. L'Italia ha accettato di entrare nel 5G a cui gli USA e gli Stati Uniti d'America si oppongono. Bisogna inoltre tenere presente che la decisione di appoggiare o meno la Cina dipende da una valutazione concernente due debolezze che affliggono per l'appunto la Cina in questo momento. La prima riguarda la questione alimentare, la seconda quella energetica. Stiamo vedendo questi problemi emergere proprio allo stato presente, allo stato attuale dei fatti, e senza trascurare naturalmente di menzionare l'aspetto militare. La Cina, ci si domanda, potrà contare su forze militari convenzionali o meno nel prossimo futuro? Oltre a non trascurare il discorso dei diritti umani, alla Cina per esempio si imputa il fatto di essere una dittatura che reprime il dissenso interno. Si pensa che una minoranza, quella di religione musulmana, sia particolarmente toccata in questo momento da queste violazioni che vengono imputate per l'appunto alla Cina. E quindi occorre in definitiva fare un pronostico, un giudizio prognostico della situazione. Gracias. Grazie. Gracias a usted para darme la possibilità di esclarecer todo. Gracias. Allora, volevo chiedere... Scusa Mauro, prego, prego. No, por favor. Entonces, el pronóstico para nosotros, modestamente en nuestra Universidad de El Salvador, es el siguiente. En una época, en un tiempo de paz y prosperidad, China va a vencer a Estados Unidos, porque ya lo está venciendo en muchos aspectos. Pero en una época de conflicto y de desaceleración económica, es Estados Unidos el que va a vencer a China y va a asegurarse su hegemonía mundial. Entonces, podemos concluir que la política norteamericana para asegurar su hegemonía es la del conflicto. Y más allá de cualquier teoría conspirativa, aún sin aceptarla, podemos decir que este tema del coronavirus le es muy conveniente a Estados Unidos porque produce una desaceleración económica. También le es conveniente todo conflicto en Medio Oriente, porque, insisto, el conflicto favorece a Estados Unidos.
Entonces, ¿qué decisión tiene que tomar Italia? Bueno, si Italia prevé que va a haber un tiempo de paz y de tranquilidad económica, bueno, el acercarse a China es una buena decisión. Pero si prevé que va a haber conflictos, habría que pensar qué decisión tomar. Eso es más o menos lo que yo veo en términos generales. Grazie. Mauro? Sì, certamente. Allora, il pronostico, cioè il giudizio prognostico che è stato adottato, in qualche modo è stato formulato dall'Università di Salvador è il seguente. In un tempo di pace e prosperità, la Cina arriverà a superare e a vincere gli Stati Uniti. Ma in un'epoca di conflitti e di decelerazione dal punto di vista economico, sono gli Stati Uniti d'America che vinceranno la Cina, che prevarranno sulla Cina. La politica nordamericana, al fine di assicurare l'egemonia sul resto dei paesi, basa per l'appunto il suo agire sul conflitto. E al di là ovviamente di ogni considerazione di carattere cospirativo o quant'altro, rimane fondamentale il fatto che il tema del coronavirus sia conveniente agli Stati Uniti perché di fatto produce decelerazione economica e anche nel caso del Medio Oriente tutto questo non potrà far altro che accelerare questa imposizione di questa egemonia della politica nordamericana. La domanda quindi diviene, all'Italia conviene o meno avvicinarsi dal punto di vista geopolitico alla Cina o no? Ebbene, se l'Italia prevede pace e tranquillità, allora avvicinarsi alla Cina è certamente una decisione sensata. In caso contrario, cioè in caso preveda per l'appunto una politica contraria, quindi non basata sulla pace e sulla tranquillità interna, avrebbe più senso che l'Italia si avvicinasse agli Stati Uniti d'America. Grazie. Da questo punto di vista, prima di passare alla seconda domanda, volevo chiedere al professor Torres se in linea di massima condivide questa idea oppure Sì. o meno, e altrimenti passerei a un'altra domanda. Bueno, Fabio, quiere preguntarle al profesor Torres si comparte este punto de vista o no. Bien. Ringrazio Fabio e saluto i colleghi argentini dell'Università di San Salvador. Pur avendo un cognome spagnolo, non parlo una sola parola di spagnolo. Buenas tardes. Quindi a ognuno i propri difetti. Condivido appieno quanto già detto dai colleghi, soprattutto nei confronti della Cina e dell'apertura dell'Italia verso la Cina. Tenendo presente di un aspetto fondamentale. Sì, la Cina attualmente è la locomotiva dell'economia mondiale, che ha sopravanzato di poco quella statunitense, che sta recuperando con gli accordi dei dazi di Trump la ricollocazione della produzione industriale dall'estero all'interno. Quindi siamo di pari passo. Per quanto riguarda lo strumento militare cinese, la Cina è un gigante dei piedi d'argilla perché non ha una autonomia di risorse energetiche, è costretta per forza di cose ad approvvigionarsi dall'estero, cosa che è, diciamo, svantaggiosa rispetto agli Stati Uniti. Adesso che finisce di parlare il professor Torres. Mauro, se vuoi tradurre, puoi lavorare. Sí. Bueno, el profesor Torres comparte lo que han dicho sus compañeros y sobre todo la posición sobre China. China en este momento es la vanguardia mundial y está recolocándose a nivel internacional, sobre todo por lo que concierne la cuestión de los aranceles. Pero es un gigante con los pies mullidos, es decir, con los pies muy débil, y China necesita recursos básicos y fundamentales de otros países.
Molte grazie. Allora, scusatemi, devo intervenire in questo momento perché questa piattaforma ha un time out che impone una break veloce e poi riattivo la conversazione esattamente fra 2 minuti. Quindi vi pregherei di rientrare appena la rifaccio. Sì. Approfitto per anticipare. Solo una precisazione, Fabio. La expresión que ha utilizado el profesor Torres es gigante con pies de barro. Ah, bien, bien, gracias. Dicevo, De nada. ci ritroviamo con una domanda che poi indirizzo ad Antonella, la dottoressa Teodoro, e volevo chiederle se secondo lei c'è il rischio di esposizione a dei dazi doganali nel caso di uscita dall'Unione Europea e se l'Italia poi sopporterebbe questo peso eventuale. Va bene? Sì. Allora, vi chiedo scusa, interrompo e ricollego. Ci ritroviamo Sì. esattamente 1 minuto. Grazie. ¿En cuánto tiempo se vuelve? 2 minuti. 2 minutos. Gracias. Grazie a voi. Ci rivediamo subito.